Quando non c'era luce carava la forma giusta a tutte le cosi e di lo tanto scuro non si poteva camminare. I sireni facevano l'assata e cantando eravano l'usso all'aricchi. L'acqua ingheva tutti i buttosa e non c'era l'ocu che non si fagnava. Ed in sala piccaterra che c'era crescevano arbiri, rami che parravano e c'era lo bosco, l'erba sicca, frummentoli, pezzi, le femmine che abballavano, le femmine che con la cizza lassavano la via, sta cizza longa longa andorginata dalla testa e con qualche filo sburighiato, e come una serpe passava appellussate. Avevano vistini longhi, pescausi e profumati, e l'occhi niguri, come una lava connessicca, erano lizziti dell'acqua e davano conforto a cui ci domannava, sapevano guarire, vivare malattie, cauliare l'arma e dare pace. A presto. A presto. Grazie a tutti.